Popolo veneto. Cosa significa popolo veneto? Lingua veneta, identità, nation. Sono tutti concetti che bisogna capire, elaborare per essere padroni della nostra storia, della nostra identità. La nostra lingua veneta non è un dialetto, è una lingua più antica del toscano di 300 anni, fra i primi volgari d'Italia. È una lingua riconosciuta all'estero dall'ONU nella tabella delle lingue. È parla in Sud America, in Istria, studia all'estero. È una letteratura incredibilmente ampia, grandissima, con i dizionari, con le grammatiche. È vero che c'è qualche diversità fra provincia e provincia, o addirittura ceppi di lingua veneta come il bergamasco, come il cadorino, si fa fatica a capirlo. Ma se si lingua il friulano come si lingua il friulano, si lingua anche il veneto centrale, a maggior ragione per tanti aspetti, perché se sta lingua dello Stato, lingua di un popolo millenario. Il popolo veneto non è composto solamente dai residenti nella regione Veneto odierna, in quanto il territorio veneto è storicamente da migliaia di anni molto più vasto. La regione Veneto di oggi infatti è grande circa come un terzo di tutto l'areale veneto. Ombelico, onfalos, di quella civiltà che poi divenne la civiltà venetica, amica da sempre dei romani, ma convinta della propria identità e della propria differenziazione tra gli altri popoli italici. Prato della Valle, dove Tito Livio afferma che, secondo una storia da lui raccontata, nel 302 a.C. 50 navi spartane arrivarono e furono sconfitte dalla gioventù patavina e soltanto 10 riuscirono a fuggire dall'attacco dei patavini e i rostri delle vinte navi spartane facevano bella mostra qui in Prato della Valle ancora quando Tito Livio era in vita. Una continuità. Quando l'impero cadde, i Veneti costruirono una città che durò 1400 anni, con una repubblica di 1100 anni, dove gli stessi veneziani sapevano benissimo di essere continuatori di questa koiné, che vuol dire semplicemente uguaglianza culturale, che si perdeva dal 1182 a.C. Quindi mai nessuna separazione, mai nessuna rottura e soluzione di continuo da parte di questa cultura, che avvenne stigmatizzata prima, dicevo, con i venetici antichi, poi con la Repubblica Serenissima. Questo è il nostro orgoglio, questo è il nostro vanto. Nessun altro popolo al mondo può vantare una simile ricchezza di contenuti tra identità e terra. Ma la lingua non è l'identificativo di un popolo necessariamente, perché se veneti anche ai friulani, i bergamaschi, se veneti anche gli istriani che parla veneto, cimbro e ladino, lingue che si sta riconosciute e che fa parte del popolo veneto. Secondo le leggi internazionali, le minoranze linguistiche hanno dei diritti, ma è una cosa diversa dalle nazioni minori o minoranze nazionali. Le minoranze nazionali hanno dei diritti molto più ampi, che sono quei non solo al bilinguismo, ma anche ai posti riservati nell'amministrazione pubblica, ai canali televisivi in lingua, all'insegnamento a scuola della propria cultura, della propria identità, indipendentemente dalle lingue. Naturalmente sempre con la conservazione anche della lingua ufficiale dello Stato, ma le minoranze nazionali sono oltre gli Stati. Noi altri, popolo veneto, abbiamo avuto il riconoscimento legale, che siamo una minoranza nazionale, quindi va da Bergamo fino all'Istria, dove che se veneti che si ritientai. E potremo avere questi diritti della Convenzione quadro sulla protezione delle minoranze nazionali. È una legge del Consiglio d'Europa protetta dai trattati anche dell'Unione Europea e che l'Italia ha da rispettare a partire dal dicembre del 2016. Aggregazione Veneta, dunque, è l'ente incaricato della raccolta delle dichiarazioni spontanee di nazionalità veneta. Questa raccolta è estremamente importante ai fini dell'applicazione della Convenzione quadro sulle minoranze nazionali, che darà ai veneti tutti i diritti che gli spettano per legge. È dunque fondamentale che più gente possibile si dichiari veneta presso il sito www.veneta.link. Questa è la nostra bandiera, la bandiera della nostra civiltà, la bandiera della nostra tradizione, della nostra terra e del nostro popolo.